Roero, una terra che prende il nome dalla casata nobiliare dei conti di Roero, che per secoli sono stati i feudatari e i padroni di questo territorio, che si trova nel confine occidentale del grande sistema collinare al centro del Piemonte. Quel sistema collinare, originatosi da fondali marini, sollevati e poi erosi dai fiumi, dal Tanaro in particolare, che hanno creato un sistema molto articolato. In particolare nel Roero, delimitato a ovest dalla pianura padana, a nord dalla parte del cosiddetto pianalto del Roero, cioè questo altipiano, e poi da questo sistema collinare via via degradante verso la valle del fiume Tanaro, che separa a sud il Roero dalle Langhe. Qui ci troviamo nella parte dei terreni più giovani di quegli antichi fondali marini, terreni, strati geologici e poi terreni formatisi in tempi geologici recenti vicino alla linea di costa, quindi sostanzialmente possiamo immaginarci delle spiagge, dei bassi fondali, delle lagune in prossimità della costa. Terreni quindi giovani, molto ricchi di sabbia, dal 60, in qualche caso fino all'80% di sabbia, e molto ricchi anche di fossili di conchiglie, quindi possiamo spesso nel Roero imbatterci in veri e propri banchi di conchiglie ancora facilmente riconoscibili. La parte collinare del Roero può essere suddivisa in tre grandi zone. La parte a nord con i terreni più sabbiosi, dove arriviamo appunto all'80% di sabbia, una fascia cosiddetta delle rocche che va da sud-ovest a nord-est del Roero, un'area caratterizzata da canyon, forre, falesie, un'area non coltivata, un'area anche difficilmente accessibile, in passato anche terra di briganti, e la parte sud con le colline più basse del Roero, la zona più calda del Roero, quella in cui abbiamo un alternarsi di questi strati di sabbia con strati più ricchi di argilla. Per terminare c'è poi un angolo nella parte sud-orientale del Roero dove ritroviamo gli stessi terreni della confinante, della dirimpettaia zona del Barbaresco, quindi terreni molto più ricchi di calcare e di argilla. Questo a livello geologico, a livello microclimatico, queste basse colline del Roero che degradano verso la parte est, verso il fondo della valle Tanaro, si aprono poi direttamente verso la pianura padana, verso il Monferrato prima e poi la pianura padana, quindi sono molto aperte alle correnti di aria calda risalenti dalla pianura padana, aria calda e secca, che va a dare una caratteristica importante al Roero, un microclima estremamente arido, una delle zone più aride d'Italia, con piovosità molto spesso sotto la media nazionale, che raggiungono i livelli che possiamo trovare ad esempio in Palestina o in Sicilia, quindi una zona decisamente arida. Aridità che va insieme a una capacità di drenaggio dei suoli, quindi una scarsa ritenzione dell'acqua dovuta alla grande presenza di sabbia. Quindi un territorio in cui l'aridità del suolo fa sì che abbiamo produzioni basse di uva, ma con gradi zuccherini, tenore zuccherino delle uve piuttosto elevato, e uve sempre dotate di una grande maturità, anche nelle annate tendenzialmente più fresche. Quindi la produzione del Roero è caratterizzata da vini con grande rotondità, morbidezza, un frutto maturo molto pronunciato e dei profumi molto intensi, vini che si prestano ad essere di pronta beva, ad essere subito apprezzabili nella loro magnifica succosità, nella loro magnifica maturità del frutto. La produzione viticola del Roero però non è l'unica produzione di questo territorio. Quello che salta all'occhio se noi ci spostiamo in macchina, ad esempio dalla zona del Barbaresco, attraversando semplicemente la valle del fiume Tanaro e in pochi minuti trovandoci nella zona del Roero, notiamo subito questa grande differenza nel paesaggio. Nella zona del Barolo tutto è dominato dalla vite, dalla viticoltura. Nella zona del Roero i vigneti sono localizzati nelle zone più adatte, nelle zone meglio esposte, nelle zone con il microclima ideale, ma queste sono alternate ad altri tipi di coltivazioni, frutteti soprattutto, pesche, fragole, orticoltura,
noccioleti molto importanti in questo territorio e anche la presenza di quel tesoro del sottosuolo che è il tartufo bianco. Questa zona del Roero è anche caratterizzata da un'ampia presenza di zone non coltivate, quindi di boschi, la zona delle rocche di cui parlavamo prima. E quindi questa agricoltura del Roero è sempre stata un'agricoltura molto mista, con uno sbocco da sempre sui mercati locali, in primis il mercato di Torino che rispetto alle Langhe si trova a una certa vicinanza, subito a nord del Roero. Quindi anche per il mercato dei vini Torino è sempre stato un riferimento per la produzione locale del Roero. Perlomeno fino agli anni 70 si può dire che l'intera produzione vitivinicola del Roero era destinata al mercato locale, cioè al mercato torinese, allo sbocco naturale. Soltanto dagli anni 70 il Roero, crescendo molto nella qualità dei vini prodotti, ha potuto assolutamente paragonabili a quelli del Barolo e del Barbaresco, con caratteristiche diverse, ma con lo stesso livello di qualità, la stessa capacità anche di invecchiamento, ha portato i vini del Roero ad aprirsi davvero ad un pubblico internazionale. Un vino, una produzione ancora piccola, di nicchia potremmo dire, se guardiamo i numeri, ma caratterizzata da una grande impronta di territorio. Quindi una ricchezza davvero che deriva dalle caratteristiche intrinseche di questo territorio, che la moderna enologia porta semplicemente ad esprimersi al massimo del suo potenziale. Parlando di vitigni, il Roero è caratterizzato sicuramente dalla presenza principale dei due grandi vitigni della zona che caratterizzano anche le Langhe, Nebbiolo e l'Arneis. Il Nebbiolo, lo stesso vitigno utilizzato per i dirimpettai dall'altro lato della valle Barolo e Barbaresco, ma Arneis sicuramente il vitigno locale nato proprio nel cuore del Roero, a Canale, prende il nome da una collina, da un vigneto che si trova nel cuore del Roero ed è l'emblema di questo territorio. Un'uva bianca, spesso nel passato chiamata anche Nebbiolo bianco, questo ad indicare anche la ricchezza, la particolare qualità di quest'uva. Oltre a questi due principali vitigni, anche Barbera, in passato anche una discreta produzione di Moscato, poi soppiantata dalla produzione di Arneis.